Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Leccavi il cazzo e fammi la pompa! Porco dio! No, non mi toccare, non mi toc- Le scarpe? Che cosa fai? Sei zano! Ok, che fai? Zano touch Allora ha meritato i rispetti di una che anche le infradito della LIDL Poi continuano a dirmi che io i timing li faccio, li creo io Chi è? Chi è? Non farò domande guardi Porco dio non sto a saltar ma- Sul ripazzo mi ha lasciato la bomba Sul ripazzo ha lasciato la bomba Sul ripazzo ha lasciato la bomba MACHO MACHO Per cazzo, porco Dio. Ma sa che treni... Mamma! Stava a guardare il treno, stava a guardare. Pardon. Ed è che fra... Uuuuh! Mi sono di rumori? Tantino. Che cazzo, che cazzo. Che bambino, che bambino. Grazie. Dai, premix, ferma. Ti fa arrivare già Marco Primo. Ci sono due modi di approcciarsi. Ma non è vero. Ma non è porca madonna vero, Dio cani, ne... Ne ce l'è sempre più blu. Papà, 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 papà. Bat 8y. Si, l'ho visto, la stream. Come va, Parme? È abbastanza una merda, sinceramente. Oh, ma secondo te gli apri, ma stai scuola insieme. Come al solito, scambi sempre. Va bene. 999 messaggi. Prendi il volo. La fonduta. Le bet, signori, le pago quando le voglio pagare. E queste qua sono quelle di Rebecca che... Oh, ve dico, regà. Saranno brutte. Saranno racchie. Sono un po' modissimi. Mamma mia, fratello. Cioè, tu stai a camminare scalzo per strada. Poi ti dirò, ai piedi, rendono pure. Cioè, vabbè, di là c'ho un paio di scarpe brutte, regà, che non vi sto manco qua a far vedere. Perché ormai l'ho consumato e distrutto e annichilito e ce l'ho usato talmente tanto Che ormai non c'hanno vita propria. Quanto costa la Zano Collection? Sono 16.500 euro. Frate? Frate? La testa? No, c'è mai. No. Umanità. Sandro tutto il catturale. Ovviamente avevo il 50 e il 50 di and... Meno male che sto gioco non so tanti jams, per by the way. Cioè, meno male che è veramente full-up. AAAAAAAH! Brutte su YouTube. Guarda, guarda, guarda quanto sono... Ecco, è all'incirca il fisico che c'ho adesso è quello. Comunque sì, stavo dicendo, 8, 8, ho perso 8 chili. 8 chili ho perso all'incirca. Te stai a divertir? No, non c'è sto a capincazzo. Bosca che te faccia una pompa. Ah, dovete scendere. È già moschiata, comunque. Au, ma senti che musichetta romantica che mi ha messo sto porco. Ma le fa... Dov'è? Ma dov'è? Vuole fare una cosa romantica, vuole fare. Ma dov'è? È passo. Guarda, guarda le stelle, frate. Eh... Eh... Che romanticone. Ma che... Ma che maialone, ZI, guarda. Ma come sta a scuola, quel cuoco di mio? Vuole fare davanti le stelle, hai capito? Oh, merda. No, no, frate, questo non me vuole portatemi da qui. No, frate, dai, porco. Zazò, dove stai? È saltata da Gianmarco. È giallo. Eh, scusa, allora sei un figo. Sto fiii, è qualcosa. Eh, De Marco ha ucciso Dumblr. Eh, beh, dai, per non andare a peggio, per la piove. No, me, no, me. Eh, ma son bravi. Ma no. Oh, ma frate! No, no. Oh. Non alti elfi. Non il codice, quello là, dei cavalieri. Non un doppione. E ti prego. Non un nano. Per favore. Il mio l'ho detto. Ah, sì. Oh. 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 Oh nano Chi li conosce Ma fai anche che Ma per favore ragazzi Ma che cazzo conosce quei meme di Ma c'è campato Ma c'è campato tre anni di youtube E si opera I meme di quel fallito di Gianmarco Tocco Merda di quel cane rabbioso La mia troia è La mia puttana Oh nano Ma che cazzo devo sapere che cosa Sporna da quel cervello Cioè non se l'è pompata Gianmarco sbocco Non se l'è pompata Ma è un fallito Cioè non gli avete fatto Non gli avete fatto pompà un nano Edoardo il magro Edoardo il magro Edoardo il magro Che si allena ma rimane il magro Carro armato Grazie per i 14 Nico grazie per i 300 Grazie Dai mamma ti supplico Ma perché Ma perché uno dovrebbe mettere sto filtro Cioè nel senso non è manco bello per farsi le foto Cioè Ma che cazzo è Ah Vabbè Porca madonna No Mille Porcaccio cristo Non ci ho mica pensato Mannaggia Ma perché devi addobbare C'hai fitto porcordio No Sei te che mi hai addobbato Cioè io che ti ho addobbato Certo Frate Frate Voi non avete idea di che cosa mi è successo Voi ragazzi non avete idea Certo